Perché leggere i quaderni del Cairoli? Perché la ricchezza e l'abbondanza delle proposte saggistiche, anche quando non si è specialisti negli argomenti che vengono trattati, fa venire la voglia di allargare gli orizzonti di lettura imparando più di quello che già si conosce. Quindi ne parlo proprio per esperienza, leggo cose che non sono delle mie discipline, ma trovo stimoli che altrimenti sarebbe difficile andare a cercarsi altrove, quindi è un'esperienza che è successa anche ad altri, quindi l'opportunità è notevole. Poi insomma sono quasi 400 pagine, quindi ce n'è un po' per tutti i gusti. Questa è un po' l'impressione anche dei lettori. Condivido pienamente, insomma, per la ricchezza, la varietà anche dei contributi presenti, per cui uno può scegliere in base poi ai propri interessi. E direi anche per l'originalità, sì, perché anche per alcuni sono l'originalità, per il taglio, veramente eccetera. Poi chiaramente sono anche uno specchio della vita della scuola, quindi per chi questa scuola l'ha frequentata oppure ci ha insegnato, o comunque è legato al Cairoli come pietra miliare della propria formazione, insomma, è un po' un ricordare, anche un mettersi di nuovo in contatto con questa realtà che ci ha formati sostanzialmente.